Ciao a tutti e bentornati sul mio podcast. La puntata di oggi è dedicata al cibo. Vedremo insieme alcune espressioni che vengono utilizzate spesso quando abbiamo fame, oppure quando vogliamo mangiare qualcosa. Tutte le espressioni che sentirete sono molto informali, adatte ad un contesto comunicativo informale di tutti i giorni. Inoltre, le espressioni che sentirete le potrete ritrovare trascritte nella descrizione di questo episodio. Dateci un'occhiata. La prima espressione è ho un languorino. Ancora non avete fame, ma volete mangiare qualcosa. Volete qualcosa da stuzzicare. Ho un languorino. Un'altra espressione che possiamo utilizzare è ingannare la fame. Quindi avete fame, ma ancora non è ora di mangiare. E quindi mangiate qualcosa. Un cracker, un salatino, un biscotto, per ingannare la fame. Un altro verbo molto utile è mangiucchiare. Mangiucchiare, quindi una domanda tipica è: c'è qualcosa da mangiucchiare in cucina? Quindi semplicemente volete qualcosa da spizzicare. Spizzicare è anche un altro sinonimo di mangiucchiare, ovviamente molto colloquiale. Quando guardiamo delle videoricette oppure dei programmi di cucina in TV, è possibile che ci venga l'acquolina in bocca. Quindi, al pensiero di mangiare, ci viene fame. Abbiamo l'acquolina in bocca. A questo punto, la fame è arrivata e quindi le espressioni che restano da vedere insieme sono tutte riferite a quando avete tantissima fame. Ecco la prima espressione. Non ci vedo più dalla fame. La mia fame è talmente forte che quasi i miei occhi non funzionano più. Seconda espressione. Ho una fame da lupi. Quindi si usa il lupo per creare questa metafora e fare riferimento alla voracità di questi animali. Terza espressione. Sto morendo di fame. Sto morendo, ovviamente, è un'esagerazione per dire che abbiamo tantissima fame. L'ultima espressione è sentire i morsi della fame, quando lo stomaco fa quasi un po' male perché abbiamo fame. Oppure lo stomaco brontola per la fame. In quel caso vuol dire che lo stomaco è pronto per ricevere un po' di cibo. Anche questa espressione è molto utilizzata, sia dai bambini che dagli adulti. Mi brontola lo stomaco. Passiamo ora alle espressioni idiomatiche, molto divertenti, che hanno a che fare con il cibo. Queste espressioni idiomatiche contengono un cibo, quindi noi associamo dei cibi a delle persone o a delle situazioni. Iniziamo con la prima. Essere un pezzo di pane. Essere un pezzo di pane significa essere una persona buona, essere una persona gentile
disponibile con gli altri, essere buoni proprio come il pane. Il pane è buono, è alla base della nostra alimentazione e quindi è necessario. Se una persona è un pezzo di pane, significa che è una persona davvero buona, che fa del bene alla società. La seconda espressione è andare a tutta birra. Andare a tutta birra significa andare molto veloce. Per esempio, guidare molto velocemente, correre molto velocemente. Si pensa che l'origine sia da cercare nell'antica Roma, quando per far correre i cavalli molto velocemente, con le bighe nelle corse, veniva data la birra ai cavalli. Personalmente non so se questa sia una verità o un mito, però è una cosa divertente da raccontare. La terza espressione è rimanere come un carciofo. Rimanere come un carciofo significa non reagire in una situazione. Quindi succede qualcosa, voi dovreste reagire, ma non lo fate. Quindi rimanete lì come un carciofo, immobile, senza fare niente, senza dire niente. Quarta espressione. Essere pieni come un uovo. Solitamente questa espressione idiomatica si dice dopo un pasto, quindi dopo aver pranzato, dopo aver cenato. Si può dire sono pieno come un uovo, cioè ho mangiato troppo, non riesco più a mangiare, sono pieno come un uovo. L'ultima espressione idiomatica di oggi è avere le mani di burro. Avere le mani di burro significa rompere o far cadere qualsiasi cosa si abbia in mano. Ad esempio, ho un libro in mano, lo lascio cadere. Ho le chiavi in mano, mi cadono. Ho un bicchiere in mano, lo rompo perché mi scivola per terra. Quindi, qualsiasi cosa voi abbiate in mano è in pericolo, perché potrebbe cadere a terra, oppure rompersi. Questo è tutto per oggi. Spero che queste espressioni vi siano utili e spero che le utilizzerete con i vostri amici italiani. Così farete una bellissima figura. Io vi ringrazio per aver ascoltato questo episodio. Non dimenticatevi di lasciarmi una recensione e una valutazione su Apple Podcast. Detto ciò, non rimane che salutarvi. Noi ci sentiamo in un prossimo episodio.